consacrazione totale a Dio. Bien-aimé, Carissimi, la Bible nous dit, la Bibbia ci dice: Dieu n'est pas injuste pour oublier les sacrifices que nous montrons en son nom. Dio non è ingiusto per dimenticare i sacrifici che noi manifestiamo nel suo nome. Nzambe aza injuste te. Il nostro Dio non è ingiusto. So okutana mibali ya bavandrier, Se tu hai incontrato persone bugiarde, so okutana basi ya bavandrier, hai incontrato donne bugiarde, so okutana bashefu ba moins sérieux, hai incontrato persone di poca serietà, mekeba ma stia attento. eyana mutu moko aza likolo, C'è una persona che sta di sopra di aza sérieux, te, che è seria, ayebi ko récompenser, e lui sa ricompensare, ayebi kofuta bato baza kose sacrifier pour sa lui. ripagare le persone che si stanno sacrificando per lui. La grande La récompense grandissima ricompensa existe esiste pour ceux qui sont per consacrés. coloro che sono consacrati. Hébreux chapitre 6 verset 10. Ebrei 6:10. Hébreux 6 verset 10. Ebrei 6:10. Je lis. Car Dieu n'est pas injuste pour oublier votre travail et l'amour que vous avez montré pour son nom. Alléluia. Dio infatti non è ingiusto per dimenticare l'opera vostra e l'amore che avete dimostrato per il suo nome. Dieu n'est pas injuste pour oublier. Dio non è ingiusto per dimenticare. Vous avez refusé le plaisir pour Dieu. Avete preso le ferite per Dio, Vous avez refusé la corruption pour Dieu. avete rifiutato la corruzione per Dio, Vous avez refusé le péché pour Dieu. avete rifiutato il peccato per Dio. Dieu n'est pas aveugle. Dio non è cieco, Dieu n'est pas injuste. non è ingiusto, Dieu n'est pas ingrat non è ingrato pour oublier per dimenticare votre il sacrifice. vostro sacrificio. Mbala nyonso boyaka lisumu mpo nzambe azala triste te. Ogni volta che rifiuti di peccare per non Lole acquistare Dio, ekomaka yo. Lole yebi yo. il cielo ti conosce, il cielo Mbala ti conosce. nyonso boyaka commettre le péché Ogni volta che rifiuti di commettere il peccato, pour garder la per sanctification. preservare la tua santificazione, Oh, Dieu n'est pas injuste. Dio non è ingiusto. Ayebi. Lui sa, Et il prépare la grande lui récompense. prepara la grandissima Il ricompensa, prépare la grande bénédiction. prepara la grande benedizione. Mbala nyonso lobaka non au plaisir. Ogni volta che dici no ai piaceri, Non au rapport sexuel avant et en dehors du rapporti mariage. sessuali fuori e prima del matrimonio. Dieu n'est pas injuste Dio non è ingiusto pour récompenser per ricompensare votre amour, il vostro amore, votre la obéissance. vostra obbedienza. Et je parle de récompense d'une vie consacrée. E io parlo La di récompense existe. ricompensa della vita consacrata che esiste. Attends le long. Anche oggi Nous sommes de l'autre côté. non vedi niente. Nzamba yebi eloko nini ozosala mpo na Il ye. Signore sa quello che tu stai Mais facendo. soki ondimaka basacrifice mpo na ye te, Ma se tu non accetti di sacrificarti per soki Lui, oboya konyokwama mpo na ye, se rifiuti di soffrire per Lui, zala sire eloko ya malongo ozozala na avenir eza te. sappi che le cose di valore per il tuo futuro non ce ne moto sono. akomono lelo oza leloko te me obangaka nzambe. Persone ti vedono oggi non ha nulla, ma tu hai timore del tuo Dio. O tokokana na bango babangaka nzambe na biso tosalaka masumu aleki nga na nini likambo eza te. Le persone ti vedono e dicono fra te e me non c'è nessuna differenza. Likambo eza te. Ma tu dici non ci sono problemi. mabele oyo babwaki zen babwaki bagraine na mabele oyo babwakeli bagraine te soki oleki wana même semaine osali 2 semaines ezaka ndenge moko, La terra in cui si è 3 piantato, semaines eyaka ndenge moko, e okosala ta 1 mois ndenge moko tokokani. Mais tôt ou tard mabele moko ekolakisa yo ke awa babwakaki eloko. la terra in cui si è piantato e quella con cui non si è piantato non ha differenza. Passano anche mesi, non si vede la differenza. Ma un giorno, nella terra in cui si è piantato, spunterà una cosa. ekolakisa yo ke awa ebandaki kozwa semence. Farà vedere che qui era stato seminato. mbala nyonso ozosoffrir pour la gloire de Quindi Dieu ogni volta che tu soffri per la gloria di Dio, ozobwaka tu semence, stai ozobwaka na yo, seminando. ozobwaka na yo. Stai seminando. atendele bato bakotala babi ya solo abandaki kobanga nzambe na tina. E adesso, prima o poi la gente saprà il tuo timore per Dio. Ata lelo, je ne parle non seulement de l'entourage, même toi-même. Io non dico soltanto le persone attorno a te, ma parlo anche di te stesso. Nzoto leo koloba tobangaka nzambe tozwa nini eloko nini mpe nana nzoto aloba me mikolo ya li nzoto akoloba
ya solo soko landaki nga nde toza ndenge toale l'autre. Anche la tua carne un giorno ti dirà, se tu mi avessi seguito, meno male che non l'hai fatto perché non saremo come siamo oggi. Yango na bato basalelaki nzambe kala bazalaki na bitumba, et non seulement le combat extérieur mais même le combat intérieur. Così le persone che si sono consacrate a Dio hanno vissuto non soltanto combattimenti esterni, ma anche tanti combattimenti nel loro uomo interno. Yango bato lokwa ba David ba problème eleki ye ba ya biso ebima erbo lipongo eliketela bitama ba David abitaki mon l'Éternel. Così Davide, nella sua disperazione, ha sgridato la sua stessa anima. Donc, nous sommes là, parti na parti, il y a ça, il y a selon Mawanango, selon Mikakatano Nango, Makolopa Liga Bumba Mavanda, Oya Liga Lala, Oya Liga Jackrick, Maya Misa Vandolela. Ogni parte, Liga Boya, a Kangi a pied ordre. Ma choc à Libanda, ça n'a rien à voir. Mon âme, loue l'Éternel. quindi ogni parte del suo corpo voleva fare le cose che voleva, ma lui ha dato ordine alla sua anima di lodare col suo spirito l'Eterno. C'est-à-dire, na moment on était dans gang la molimo na ye, c'est que ma kambu mingi so bima ya ba proposition za malamu. Quindi il momento che lui ha gridato così, perché c'erano tante sollecitazioni per varie parti del suo corpo, ma lui ha gridato la sua anima. Yango na ba ebasa ya nzambe. Così coloro che sono nel Signore, Ata mikakatano ye. anche se viene la sofferenza, Ata souffrance ye. le tribolazioni, La finalité ba ya pa ya Seigneur. la finalità li porta sempre al Signore. Akoki jamais retrouver la solution en dehors du Non Seigneur. potrà mai trovare soluzione al di fuori del suo Dio. Jésus un jour à la croix il a dit Père, pourquoi m'as-tu abandonné? Gesù ha detto, Padre, perché mi hai abbandonato? A santaki penza ndenga betamaki vraiment abandon. Ha sentito alla fine sulla croce che era veramente stato Et abbandonato. la finalité, qu'est-ce qu'il a dit? Je remets mon esprit entre tes mains. Ma la finalità ha detto, rimetto il mio spirito nelle mie mani. Il a commencé, pourquoi m'as-tu abandonné? Ha cominciato e dice, perché mi hai Mais abbandonato? je n'ai pas tes adresses. Je remets mon esprit Non ho un altro posto dove andare. entre tes mains. Rimetto il mio spirito fra le tue mani. La finalité entre tes La mains. finalità fra le tue mani. A to piengate entre tes mains. Anche se tu non mi dai, fra le tue Ata mani. nano na suite entre Anche tes se non vedo ancora nulla, fra mains. le Et tue mani. simbe simbate Che entre. funzioni e che non funzioni, fra le tue mani. La finalité de tout. La finalità di ogni cosa, fra le mani di Et Dio. la Bible est très claire. La Bibbia è chiarissima. Il existe la récompense Esiste la pour ricompensa ceux qui sont consacrés. per coloro che sono consacrati. Cette récompense Questa est ricompensa aux causes à l'invisible. può essere invisibile, Mais ce que je sais, ma ciò che io so, ceux qui sont consacrés, coloro che sono consacrati, vous avez déjà la bénédiction. avete già la benedizione. Vous avez déjà la bénédiction. Avete già la benedizione. Proverbe chapitre 10, verset 6. Proverbio 10, 6. Proverbe 10, verset 6. Proverbio 10, 6. La Bible nous dit, La Bibbia ci dice, Proverbe 10, verset 6. Je lis. Proverbe chapitre 10, verset 6. Le verset pour ceux qui sont consacrés, il est écrit, il y a des bénédictions sur la tête des justes. benedizioni si posano sul capo dei giusti. Il y a des bénédictions sur la tête Benedizioni si posano des justes. sul capo dei giusti. Quand je suis devant le miroir, Quando sono davanti allo specchio, natala rage longité pour la rotana mandefu. non guardo soltanto per vedere la mia barba, Mais Hermona Simba natali miroir na vi walo, il y a la bénédiction sur ta tête. guardo e dico, Walò, c'è la benedizione sulla tua testa. Wana hotela miroir na hotela mutuangu. Guardo il mio capo, Eza la mutua mabe, eza la mutua zero, eza Può la mutua essere- liti, eza la soki na che può forma. essere una testa di Mais qualsiasi ce que forma, je sais, ma ciò che io il so, est è écrit, scritto, il y a des bénédictions ci sono delle sur ma benedizioni tête sulla mia testa pour ceux qui sont consacrés. per coloro che sono consacrati. Il y a la bénédiction C'è la benedizione sur la tête. sulla testa Et nous voulons confirmer cette vérité par la prière. e vogliamo confermare questa verità tramite la preghiera. Rien que pour ceux qui sont consacrés. Solo per chi è consacrato. Nous allons orienter même la prière dans ce domaine de la consécration. Orienteremo la nostra preghiera di oggi in questo campo della consacrazione. Parce que si nous avons beaucoup de chrétiens consacrés dans nos Perché églises, se abbiamo tanti cristiani consacrati nelle nostre nous chiese, allons diminuer aussi des requêtes de prière. si abbasseranno anche la quantità di richieste di preghiera. Il y a tellement de requêtes dans l'église. Talmente tante richieste nelle chiese.
nyonso wana